E' proprio il sacro! Dio caro! Se questo skin mette la lenta! Dio caro! Dio caro! C'è la palastra e i bambini! C'è salato! Non ti fai mai spustato? Sontre i muri da chi! Farko ti! Stai da metri su Youtube! Dio caro il pumpiero! ma per da favore ma mangia un po' dolite ma non è scemo non contro la palla vedi che va su vai scava pirlu ma dove spinta sta fa giù perchè sta fa gang gang ooo la palla animale beh io contro la palla ma cosa fa ma cosa fa cosa fa ma stai fiù ma ce l'ha fatta lì ma ecco un barcazio da notare non c'è su nessuno sentimi senti i fettini vedi a quanto era su strada almeno che 30 figlio gang gang esatto semmi aveva una cucchia ruttamide travi mie ti la fai